Si diploma al Piccolo Teatro di Milano. Scoperto cinematograficamente dai fratelli Taviani debutta sul grande schermo nella pellicola I. Fuorilegge del matrimonio del 1963. Nel 1970 è tra i mattatori al derby club di Milano con Enzo Iannacci, Cocchi e Renato, Gianfranco Funari, Toni Sant'Agata, Teo Teocoli, interpretando spesso personaggi surreali e raccondi. Federico Fellini lo vuole per la voce di Ciccio Ingrassia in Amarcord del 1973. Tra gli altri lavora anche con Francis Ford Coppola nel padrino parte terzo del 1990.